e colora solo Ano? Basahin mo, mabuti. Numeri Numeri. con uno. Colora solo i numeri 1. Ma deve essere con uno. No. Vede kung may con dyan. Deve essere così, guarda. Colora solo colora solo con Non con, amore. uno. Vabbè, dai. Con. Quarto, Oh. colora e completa. Ok. L'ho completato, guarda. 1, 1, 1. Brava. Colora di rosso colora di rosso 2 quadretti. Ok. Secondo, colora le casette con 2 finestre. Ok. Poi secondo, colora, c'è scritto solo colora. Ok, poi colora 2 farfalle. Ok. E poi Brava. colora un cane. Brava. E poi conta e scrivi il numero in cifra e in lettera. Lo sai cosa vuol dire cifra? Sì. Vuol dire cifra, vuol dire numeri. Avete capito? Dai, fammi vedere se è giusto. 2 carote, brava. Uno melanzane, brava. 2 pomodori. Pomodori, no? Ma che è? Brava. Ok. Ok, Sei abbiamo brava, amore. Questi sono tutti i miei compiti. Ok, fammi vedere gli altri, quello che avete fatto prima. Ragazzi, io so leggere. Niente. Devo aspettare la mia mamma perché la mia mamma deve guardare tutto quello che abbiamo fatto. E poi se volete giochiamo carta forbice, dai, giochiamo carta forbice sasso, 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 carta forbice sasso. Carta, forbice, sasso. Voglio bene. Questa è la mia mamma. Mamma mi dici ciao. Ciao. Questo è mio fratello. Ciao. Mamma, ciao ca. Ciao. E questo è il mio papà che sta lavorando. Papa, magsaluta ka. Hello. Sino na tayo nga? Sabihin mo ciao. Ciao, vlog yan, vlog. Hello, tayo nga. Mio papà sta tagliando le orecchie del maiale. Adesso andiamo avanti. Dov'è la mia persona romantica? E lui. Sempre ride. Quando si... E questo sono io.
hair up on my me too. I fix my hair up on my ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Oh my god. Ci credo, raga. Ano ka talaga? Adesso stiamo nella comodezza poltrona che diventa una focaccia, un tavolo. Che ciao ragazzi, aspettate, io devo fare ancora vlog. Sto facendo ancora vabbè, metto tutto a posto. Ma cosa dove sei? Ok. Sapete che questa poltrona qui, proprio questa, si può trasformare in una poltrona? Guarda, è un tavolo. La magia. Mi hanno regalato in Filippine. Però per adesso... Angelo! Fratello è qua di nuovo, Starbarti. Vabbè. Anak pa mo na yan. Full memory na naman yung cellphone ni Mami. Il telefono di mia mamma è full memory, va bene. Ciao ragazzi, ciao. Oh, sige, sipa. Ayan, sige. Ang galing sumipa. Sino yan? Ada. Hi guys, tutulog na kami. Baliktad, anak. Good night po guys. Matutulog na po kami. Tsaka bukas baka madami akong excitement. Kaya kunti. Kaya wala. Kasi ayun. Kunti lang yung ano ko. Kunti lang yung ano ko. Compete ko. Kaya sasabihin ko po, please subscribe to my channel and click the bell button. Good night. Bye. Buling niyo. Angela. Good night. Good night. Kiss good night na ate. Kiss good night na ate, ano? Good night, Angelo. Kiss good night na Mami. Good night. Love you. Love you. Good night, guys. Kylie, gising na ako. Gising na at may school ka pa. Bangon na. Ka na.
Say hi to your vlog. Hi po. Say good morning. Good morning. Fixing na yung bed. Fixing bed na. Want some help? Okay. Go na. Go take a bath na. Okay. Magte-take a bath na po ako, guys. See you later. See you later. So I finished to take a bath. Now I gotta Change clothes. change clothes. Hi guys! May toothbrush na po ako. Kumain na ako. Ito talaga yung toothbrush ko, girl ako. Pero ito yung binili ni mami, kaya ito na lang siya. Meron pa si Mama Jingjing ko na na naliligo. Hindi ko yun mami, pero mama ko yun. Nonna ko yun, nonna. Guys, mag-shushus na ako. Mag-carry na ako. Tapos tingnan niyo lang ako. Kita na ba ako? Kumain ka, kain. Oo. Dito na lang. Okay ba dyan, guys? Okay na dito, guys. Okay, Ito, yan, tubig. ito, nung nabigyan ko. So ako, nung 4 years old na ako.
Today is the last day of the school. Guys, naglagay na ako ng relo ko. Muntik ko na makalimutan. 8:30 na. No. Hindi 30. Ano kaya? Hindi. 8:14 na. 8:14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kita nyo ba? Thank you for the banana. Kunin mo na yung desora. Let's go, guys. Ano si mami? Yung cellphone, ba't mo dinala? Kaya mami yan? Let's see you later. Nandito na si Mami. Oh, ciao. Ate. Ciao, Ma. Ciao. No, maiwan tayo. Tignan mo, School ka? School? Nag-school na siya. Nag-ano na siya. Lumalap. Oh my gosh! Okay, ciao! Baka maulog pa sa sensory ng cellphone ni Mami. O, sige. Ciao, guys. Po kami sa school. Ciao.